Tra le cose fatte bene Ok, no, non me ne frega un cazzo Mi dobbia fare avanti e indietro due palle Una dei messaggi per la cazzo Ma scuola La scuola Mi dobbia fare l'aria Qui può fare l'aria Non fate scherzi, qua non ci torno più, potete fare quel castro che volete, potete anche il cappettare riso in mezzo. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti